poi quando Spalletti dice Lobo, io non capisco nemmeno se lo sta chiamando per dirgli qualcosa o se vuole il passaggio. Yes, we can understand what he said because Dai amici bellini, dai, perché la formazione Lozano col punto esclamativo l'avevamo messo, ma per Kim non c'è niente da fare, deve giocare. Poi ci pensiamo, occhiali del fabbro. Bravo Lobotka subito, bravissimo. Mario Rui subito questo lancio bello per Osimhen. Chi sia il telecronista che dice tutte no, non dice niente, da così solo Kvaratskhelia, Osimhen, Mario Rui non dice niente. Paramount Plus! Ricordiamoci che è il compleanno di Tendina, di Rachmani, quindi chissà, un regaluccio. Kvara! Bravo Lobo! Bravo Zielu! Bravo Anghissà, esatto, forma Champions! Vai Ossi! Non c'ha dato. Ma non è corner, no. Gioca bene l'Empoli, attenzione. Non si chiama Kvaratskhelia, non si chiama Kvaratskhelia. Ci stanno 40 lettere e mezzo. Kvaratskhelia. Bello Kvara. Che bello. Il calcio arioso. Bello Zielu Kvara. Senza fallo, lo Zan, bravo. E c'è Lobo. Mica ammazza. Alto. Non scrivo niente. E ancora Lobo pulito. Bella Lozano. Bravo. Ed è gol! Chi l'ha segnato? Perché io vedo Osimhen che non è su chi ha segnato. Non ci capisco niente. Ma è il controcross di Kvara, che anche lui ha fatto quella cosa tipo Anghissà, tipo Maradona, così che la palla gira. Zielinski, Rachmani, non capisco. L'autogollaccio. Bene. Però si dà a Zielu, che quello voleva crossare. Ma stava Osi là, si dovrebbe dare a Osi. Che se tu dai palla lunga a Osimhen, l'Osimhen ci arriva. L'Osimhen. Frank Anghissà. Hai fatto arrabbiare Spalletti. Bravo Lozano. Henderson, vero Gesù. Ha tirato da casa sua. Lozano si è lanciato da solo. Secondo fallo in Coppa Mario Rui. Basta. Bravo Spalletti. È il terzo che fa in un'azione sola. Il coro Kim sta diventando un fatto, in tutti gli stadi. Si sarà sentite. Bravo Osi che ride. Bravo, ridi. Kim. Quando ti tengo la mano, il braccio proprio così, te lo tiro, proprio te lo tengo. Niente. Bravo Ossi. E qua manco lo ammonisce a questo. Guardalo là. Finalmente. Ci ha stracciato la maglietta a gol 3 volte. Mamma mia. Una forza della natura, sì. Sta finta che Zielinski fa ogni volta, fa finta di prendersi il pallone in mano. Oramai è un po' antica. Non è che sorprende nessuno. Questo continua a gridare occhio a Kvara, nessuno se lo marca. Esatto, tale qua. Kvara! Il tiro di Kvara era insidioso e quindi sulla respinta di Vicario, buon portiere, ma non è ancora nostro. È la grande squadra. Osimhen! Il like! E la posizione è regolare, ragazzi, perché Osi ha pazienza. Lascia i like, si vede le live e aspetta. Quanti gol ha segnato Osimhen consecutivi? 9? Me lo scrivete nei commenti. Chissà, ti sei levato le scarpe. Si è levato le scarpe. Spalletti è un martello pneumatico, Mamma mia. Sta luccando come una Gattuso. Kvara ha fatto un passaggio. Mamma mia.
di prima di esterno. Wow, wow, bravo Lozzi, segna. No, grande parata di Vicario e qua si vede il portierone. Bravo Lozano a rubar palla e l'assistenza. Oh, non ha segnato Maro Kim. Ma traversa, capiglia Maro. Ecco qua, chissà senza scarpe. No, però io dico una cosa, no, 45, lo so, 2-0, non stiamo 3-0. Demme dentro, Gaetano dentro, non ti piace, non ti fidi in Dombele dentro, Elmas, perché anche un po' di rispetto per i compagni. Schema Lozano. Zelinski sta proprio bene oggi. Credo sia fuori gioco di Osi, vediamo. Dopo 52 anni fuori gioco di Osi. Attenzione Baldanzi. Bravo Kim. Poi quando Spalletti dice Lobo, io non capisco nemmeno se lo sta chiamando per dirgli qualcosa o se vuole il passaggio. Cazziatone di Spalletti a Kvara. No, look the line, you see the line, cazzo. Bravo Zielu, grande partita di Zielinski. Kvara che ha messo a terra, mamma mia. Bravo Amir. Anghissa. Bene, il momento dei like. Abbiamo fatto 60% di possesso palla per 2 gol, 1200 like facili. Forza, propedeutici. Dai amici bellini, dai. È sempre l'Empoli, 2-0, sappiamo cosa significa. Esatto, bravo Rachmani, bravissimo Rachmani. Questo è un gol, quello di Rachmani. Bravo Lozano. Ah, peccato. Comunque quando Spalletti dice Osi, gli sta ricordando di non finire in fuorigioco, non è una richiesta di passaggio a Osi. Anch'issa, io vado in freva, Vai Osimhen. Bravo Anghissa. Ah, cagazzib, bravo Lozano, solo palla, gioca, tira a porta. Bravo! Bravo Amir, bravo, concentrato. Vai Zielu. Bello bravo, vai Dilo. No, sì. Dai che Vicario ha gridato a Kvara un'altra volta, si segna. Ecco qua, sempre là arriva il pallone. Bravo Anghissa. Bella Lozzi. Vai Lozano, bel cross. Bravo Kvara. Lobotka ha fatto una cosa. Vai Osi. Ah, l'ha spinto e ha segnato lo stesso. No. O fuori gioco. Cioè quello è stato spinto a due mani e ha segnato lo stesso. Bravo Lozzi. Ah, niente. Wow, sto cartellino giallo a Lozano è proprio. Lobotka recupera un altro pallone. C'è Caputo qua da ginocchiata e gomitata a Mario Rui. Sì ragazzi, ha reagito. E fallo di reazione perché ha pigliato gomitata, ginocchiata in petto e cadendo ha reagito. Ci sta. E vi dico di più, grave, non si fa, non si deve fare. Però quando tu prendi calci, non ti ammoniscono mai l'avversario, ne ha presi due sull'azione. Non giustifico ma capisco. Caputo che dice vai a cagare. Mario Rui gli sta dicendo sì, però guardati quello che mi hai fatto prima. Poi che Caputo stia simulando da un'ora che abbia perso la possibilità di fare altri figli, questo è un altro paio di maniche. Ma la decisione non si discute. Bravo Lobo. Non chiama il fallo, mamma mia, signor arbitro. Bravo Lobo due volte. È trasuto Oliver. Ora vi dico che questo colpo che ha preso Osi, secondo me Osi lo sta esagerando. Fammi rivedere l'azione. Ha preso una bella gomitata, assolutamente. Dio mi fulmini, ha preso una grandissima gomitata. Vallo a rivedere ed espelli. Non voglio sapere niente. Volontaria. Osi ce l'ha per vizio questa cosa. Non voleva Amir che scendesse. La paura. Mo siamo uno in meno, giustamente. Bravo Osi.
No, no, mai, mai! Mai ci state facendo innervosire per frustrazione! Mai! Mai fallo di mano questo! Tiro a porta, Zelinski. Ah, qua devi ammonire? Devi ammonire perché Vicario non era in porta. Ah, non ammonisci. Bravo Elmas. Bella palla, forse fuori gioco e Amabri. Quante volte la vuoi spingere? Fuori gioco. Chissà, bravo Elmas. Vai Elmas. Bello, vai Ossi. Elmas è entrato proprio bene tra le linee, sta facendo la seconda punta, bravo. È nata grande palla, vai, vai Ossi. Eccolo Elmas, vai fino in fondo. Simeone, mamma mia, era in porta. Bless you. Bravo Di Lorenzo. Mamma mia, Airoldi sta facendo degli spettacoli. Rachmani perfetto oggi, eh? Lobotka non ve lo dico proprio. Non ve lo dico proprio. 6 minuti di recupero. Mamma, sai perché mi batte il corazon? Ho visto un grande Napoli, il collettivo, ho visto un grande Napoli. Elmas ha recuperato la tua pallone. Allora ragazzi, vi dovete iscrivere al canale, dovete lasciare i like perché adesso noi facciamo un'analisi tattica del Napoli in 10 uomini. È bellissimo perché il possesso palla del 60% scende al 57%. Non è che loro poi tenevano la palla. Iscrivetevi al canale, dai. Palla recuperata alta. Guarda là, al 95esimo. Gaetano. Bravo. Mannaggia. E beh, allora è finita e ci portiamo 3 punti a casa e ne parliamo tatticamente perché è interessante. 1200 like e andiamo pure live. Va, da New York, lo sapete. Vediamo. Sembra una parrucca, ma non è vero, perché vedi cambia. Ah, ma no, che meraviglia. Io me li fai. Sono Saveri da soli. Dobbiamo arrivare a 20.000 iscritti, di cortesia, perché questo è l'anno. Avete lasciato i like. Niente più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.